Non si staccano, non si staccano, guarda che te li ha attaccati alla schiena Sono venuto su troppo piano, sono venuto su con le enduro di qua Mi sei matto, qua ti prendi dentro i maroni, quando vieni indietro ti si attacca su Sono così di bellezza, c'è il cambio automatico il sciacco qua, la frizione non la usi, spiegami nano, ma come cazzo fai? Prendi la mano bene, tu come la vuoi? Così qua, un dito, ma la voglio tutta però, così, e così, e così, e così, e così Ah due ne usi, un dito, non c'è la roba giusta, queste qua in discesa appena ti scappa fuori Perché se dai freni ti scappa via In 15 anni non mi è mai scappato via Oh, ti hai fatto un professionalista Cazzo di Fai Guarda che puttana Gli enduro sono tutti così E questo perché lo tagli? Se uno fa una roba ho tirato via un etto Perché hanno pesato sulla bilancia Allora Vai, vai Filo qua In Francia quelli che fanno Ossi c'è già beccato Quelli che fanno E' più veloce di noi eh, non c'è niente da fare C'è C'è C'è